4 devi essere carica e neutro in fase di rincorsa macchioni fai più cacare di col per questo quindi Elisa tirerà in rete si parte sempre 5 pari a 15 la rincorsa all'allentatore Dio Cristo vedo scambi che bella l'incorsa all'allentatore che proviene a fai gli shot e li fai dei lare è bravo muoviti sul centro che è già del famoso e ti da o lì o lì devi solo guardare la mano perciò se è bianca salta in lungo e tira 100% carica bella rincorsa carica bella l'incorsa carica bella l'incorsa è doppio questo certo è sull'aria è certo è certo è una fase è una fase è una fase si chiama allora no ti senti guarda vicino qua i piedi sono giusti le braccia sono a caso ma proprio a caso eh fai fin di fare salto spin salto spin fai il salto spin carica la schiaccia con i piedi schiaccia giusto doppia completamente se hai qualcosa da recriminare mi dispiace se hai qualcosa da recriminare mi dispiace per te doppia doppio punto per voi che fa tutto doppio giallo madonna bianca ho capito eh ci avessero 12 minuti a rialzarsi nessuno si aspettava che ci mettesse più che mia nonna quando è cascata da terrazzo mi chiamami dimmi qualcosa perchè io attacco io andavo attacco di seconda hai capito se hai toccato il muro doppio cambio coppia ma gli occhi ragazzi dove li avete lasciati basta batterti corto 5 5 5 però non battere corto è difficile no sai cosa dai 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 errore del mio no errore paola zini detta lo schifo tennevo alzata perfetta è tutto giusto ha aperto addirittura le gambe doppio no, prima no avete fatto le giuste chiamate ma non battete di là stacchi che ti arriva un peto ho detto aspetta non vale punto di del nevo ho detto aspetta non me ne frega un cazzo cambio, fuori dal cazzo io no io sono l'opera più importante qua apprendi più le gambe che metti in caso che non fai bene la spaccata bravi l'ora, non c'è cosa dire lettamente più forti trattenuto da palleggio, disastroso, orribile evita lascia perdere punto doppio per voi 15 giusto apprendi più le gambe apprendi più le gambe apprendi più le gambe